bella a tutti ragazzi e benvenuti ad un mio nuovo video io sono xyuder e ragazzi una roba molto breve breve una roba molto veloce abbiamo visto qualche ora fa l'arrivo di nuovi oggetti per fortnite abbiamo visto il nuovo trampolino di lancio e la nuova trappola quella con le ruote in poche parole insomma un sacco di novità che vedremo ben presto nei nostri server di fortnite abbiamo anche visto in questi giorni l'arrivo di nuove skin di nuovi balli e di nuovi oggetti che sono veramente molto molto carine abbiamo visto i ladri ad esempio ancora oggi sono disponibili nello shop abbiamo visto i deltaplani abbiamo visto i nuovi picconi presto invece vedremo anche il la nuova skin leggendaria quella della pianta carnivora però ragazzi sembrerebbe che ci siamo persi via un ballo che è apparso su sul web in realtà due o tre settimane fa ma di cui nessuno ha più parlato o perlomeno io non ho mai visto nient'altro in giro ringrazio ancora una volta un mio caro utente il signor marsi che mi ha proposto questo video che voglio farvi vedere questo piccolo piccolo questa piccola clip che vi farà vedere ragazzi un ballo che si chiama rocket spinner che non sappiamo in realtà se arrivi o meno in questa stagione di fortnite era doveroso farvelo vedere perché è davvero molto particolare spero che vi godiate insieme a me questa clip già lo state vedendo già lo state vedendo beccatevelo un po il nostro john wick guardalo qua vromp guardalo qua guardalo qua guardalo qua come se la va proprio jinjujan va a usare una piattaforma con ben sei razzi che rotea su se stessa e che lo fa tenere in equilibrio io questo me lo ero perso se voi ragazzi invece lo conoscevate mi raccomando mi raccomando un bel commento qui sotto per dire xuder sei arrivato tardi oppure wasabi xuder questo non lo conoscevo mi raccomando ragazzi un bel pollicione in su se vi è piaciuto questo brevissimo ma interessantissimo video e mi raccomando rimanete sempre connessi su questo canale per tutte le news di fortnite e di fortnite per android noi ci vediamo in live ciao ciao